Vedi mi hai detto che avevi preparato una nuova modalità di Minecraft, ma a me sembra tutto normalissimo qua Esatto Steph, ti sei mai chiesto come sarebbe vivere in un mondo totalmente pieno di Lucky Block, Steph? No, non me lo sono mai chiesto, però E allora sei pronto a vedere la modalità Fere de Queen che fa il Lucky Block perché sa fare le magie ed è bellissima? Ma aspetta, al massimo si dovrebbe chiamare la modalità Lucky Block No, si chiama, non te la saprei neanche ripetere perché l'ho già dimenticata, però si chiama così Ok, sono pronto Steph, vado, faccio la magia Beh, ci vuole un pochettino Ecco qua Fere, è appena cambiata tutta la terra con dei Lucky Block Esatto Sei seria? Sì Sei seria? Sì, sono seria E noi dovremmo vivere in questa isola senza terra con solo Lucky Block Sono brava Steph, so fare le magie, hai visto? Sì, bravo E ragazzi, come va? Io sono Fere Niki Io sono Steph e che si chiama Minecraft Benvenuti in un nuovissimo episodio di Minecraft in cui Fere sta a fare le magie Non sono felice di questa cosa Sì, sono belle le magie Non lo sono Fere Allora, ho scelto i Lucky Block perché secondo me è bello scoprire come si vive in un mondo in cui devi sopravvivere solo con queste scatolette a sorpresa Poi se vuoi Steph, te lo so fare anche di altre cose Bentimi alla prova, te lo so fare di tutto No, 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 no Hai paura, vero? Stai già tremando di fronte alla mia potenza Beh, sì, sì, è inevitabile Fere, chi non dovrebbe? In ogni caso io ti volevo dire Ok, quest'oggi fai le tue magie, sono belle, sono fantastiche Ma io volevo registrare Fortnite e c'è il server offline quindi sono già arrabbiato di mio Quindi spero che la tua modalità Fere, The Queen, bla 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 Che sa fare le magie e quindi è bellissima Che sa fare le magie e quindi è bellissima Spero che mi faccia tornare felice perché volevo giocare a Fortnite Quindi, allora, siamo pronti Fere? Sì, prontissimi È il momento di iniziare Ma spiegami un attimino Alla fine noi semplicemente ci mettiamo qua Spacchiamo dei Lucky Block e cerchiamo di sopravvivere in un mondo che non ha più la terra Quindi dove non possiamo coltivare Non possiamo più avere degli animali perché non spawnano più Non possiamo avere altri alberi a parte quelli che ci sono già Anche se qualche animale è rimasto Steph Sì, ma perché quelli vivi rimangono Ma non ne possono più suonare Povero, anche tu non capisci che succede, vero? Lascia in pace gli animali Allora, facciamo così Per ora ne apriamo una testa e vediamo chi è più fortunato Ok, inizi tu, dai Sei mio ospite Una doppia gara Chi è più fortunato e chi è più sfortunato Ok, vai Let's go Una cesta Ok Con dentro cose bruttissime Quindi direi che nella fortuna è stato terribile Perché mi sono in uso di trovare cose belle dentro la cesta Invece c'è proprio l'immondizia Quindi nella sfiga sono andato bene Vediamo te Voglio fare questa Ok Pozioni di che cosa? Pozioni di lucky potion Eh E se me le bevo divento fortunata Vai, vai Scola Te le fare Era una splash potion Scusami, Steph Ne ho tirata una Ti ho rubato il cavallo Ciao Ma sei diventato pure invisibile Perché io non ti vedo più Ah, sì, sì, sì Tra le tante cose Sono sopra il cavallo però Fere, ma quanto cibo hai fatto comparire? Le lucky potion Perché ovviamente mi conoscono Allora, vai Un'altra Fere Oddio Vado Tutte Tutte Vediamo che succede Quella era una TNT Ma questi sono tutti Ah, ci stiamo avvelenando Grazie, Fere Non vedo più nulla Ma non sono lucky, Steph Cioè, è andato tutto male A parte il cavallo, il cibo E poi adesso sono avvelenato Sto vorendo di fame Steph ho la nausea, Steph Non capisco più nulla Ok, a me è appena passato Anche io Ok, allora io faccio una cosa cattiva Scusami, Fere Devo uscire Ma in realtà Devo uscire, Steph Perché altrimenti muoio E qui dobbiamo sopravvivere Con i lucky block Non morire, scusami Eh, Fere Non so come liberarti Io non ho un piccone Forse un secchiello Neanche Addio Vabbè, morirò Addio, Fere Stai iniziando a diventare difficile La sopravvivenza, Steph Soprattutto perché tu vuoi cercare Di uccidermi E questa non è una bella cosa No, allora Sei tu che mi hai reso invisibile Sei tu che hai rovinato tutto Qua c'era pure una cesta E non so da quanto tempo è comparsa Però c'era un piccone Ah no, vabbè, in ferro Non ti avrei potuto salvare lo stesso Allora, dovresti essere in questa Ecco, ecco Ti vado Mi vedi? Credo, sì Credo Sono la pala come sempre Se ti serve qualcosa Sono pieno Tieni un po' di carne Così puoi sopravvivere meglio Nella tua vita E adesso Steph Ne apre un altro po' Guarda Fere, scappa la diretti No, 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 no Ok Non te l'ho detto, Steph Ma siamo in un'isola che fluttua Davvero? Quindi se cadi Cadi verso l'infinito e oltre Aspetta un attimo Che vado a controllare, Fere Mi sembra strana questa cosa No, no, è un'isola che fluttua Fammi vedere Ah E mi piacciono le isole Ho deciso di trasformare un'isola Ok, Steph? Va bene? Ah Dove sei finito? E sto guardando Ah, ecco ti Ciao, Fere Stavo guardando nei bordi Ti ho detto, è un'isola Eh, sì Se caschi, caschi Eh, spero di non cascare, allora Tocca a me Tocca a me Vai, facci vedere un pochettino Uh, questo è bello Ho trovato degli stivali Solo gli stivali o tutta l'armatura? No, solo gli stivali e una sella pure Ah, ok Vabbè, vabbè Pensavo molto meglio di così, Fere Almeno sto iniziando anche ad armarmi Aia Aia Io ho deciso di restare fermo Anche io Perché tanto avevo già capito che a priori non c'è la speranza Ah, e ti vedo di nuovo Ciao, Steph E beh, ovvio, sono morto Finalmente Quindi non è una cosa positiva Fere, sotto quell'albero ci sono Scheletri e Creeper Che si fa? Dall'altro lato mi sa che abbiamo Uno zombie gigante Nessuno di due Ah Ha una spada Ok, no, Steph Non l'abbiamo ancora trovata Una bella spada Ok, allora possiamo continuare ad aprire dei lucky blocchi qua Nella speranza di trovare una dannatissima spada Fere, ho trovato un botto di roba Uh, ma anche io abbiamo trovato la stessa cosa Scusami un attimo Se noi Guarda, questa è un'idea geniale Se noi Ti sei messo in mezzo Mi hai rinchiato tutto Stavo spaccando un blocco di legno Ti sei messo in mezzo E mi hai fatto tornare all'inizio Ma stai distruggendo il falo, Steph Eh, lo so Però guarda Crafting table Prendo altra legna Faccio dei bastoncini E mi faccio la spada di diamante Con i diamanti Ottimo, ottimo, ottimo La voglio anch'io Hai visto che ideone Fai dei bastoncini extra, Steph Allora, cercherò di avere bastoncini extra per te Facciamo Fai la persona gentile Così Allora Ops Tieni, Fere Ok, grazie Ok Allora Ta, ta, ta Io me ne faccio soltanto una No, beh, certo Anzi, se cosa faccio? Ne faccio diverse E le metto dentro le chest Così anche se muoio Poi posso andare a recuperarle Eh, ragione, ma io le faccio tutte Sfrutto tutti i diamanti Esatto Ne ho fatto quattro Ne ho fatto quattro anche io Avevo visto una chest qua Perfetto, perfetto, perfetto Quindi deposito qui le altre mie spade di diamante Me ne tengo soltanto una Deposito pure questi altri materiali E rivedete, grazie E io mettiamo tutto qua Fere Anche questi materiali Io li metto qui dentro Dobbiamo andare Controllo zombie gigante Sei pronta? Sì Tira fuori quella bella spade Andiamo Ma dove sei? Aspetta, aspetta, aspetta Eh, un attimino Sto finendo Ho messo anche gli stick Sai com'è? Possono servire Ho la pozione di invisibilità Anche lei, allora No, sto scherzando Ah, ok, mi vedi Nel senso che è discomparso Era una battuta Niente le capita Fere, fai schifo Non sei bravo a fare le battute Fere Ok, andiamo Pronta Vado, vado, vado Perché questi qua di solito Sono anche abbastanza scarsi Però Ok, ok, ci sono Il sommattimento della 1-10 A me non piace Quindi siamo un po' più scarsi Picchialo, picchialo Morto, morto Vabbè, vabbè Benissimo, benissimo Però aspetta Fere Avevo visto un altro nemico Che si è nascosto da qualche parte Seguimi Ok, vieni, vieni, vieni L'ho visto andare di sopra Si sta cercando di nascondere nell'isola Ma io prima l'ho visto Quindi so che c'è E da qualche parte Sparito il nemico? Sì Magari si è buttato Adesso partono 5 minuti No, niente No Ognuno prende dei lucky block No E poi ci si diamo No, no 3, 2, 1, via Che noioso Well, there is your problem Ho trovato un sacco di frecce all'arco Questo è buono per È il pozzo della fortuna Di temi che è il pozzo della fortuna Bello questo No, il coliglio cattivo No Fere Ciao, matta Tutto a posto Ok, ok, ok Un botto di smeraldi Benissimo Però niente Ah sì, anche 18 diamanti Oh, yes Questi poi li posso usare Per comprarmi qualcosa di bello Allora, scendi qua Ok Let's go, let's go Ma mi segui? Chi hai trovato? Un mini me, Fere Con pure il piccone Oh, che carino Un mini me Guardalo, guardalo Sì, che carino Bellissimo Ok, continuiamo Carne di zombie No, grazie Armature in diamante Un sacco di golden apple Eppure No, le golden apple sono un problema Ne ho trovate cinque Questi mi piacciono Ok, vediamo cos'altro troviamo Una pozione Una pila di maiali Che lascerò lì Facendo finta di nulla Bello, bello Trovando un botto di roba, Steph There is your problem Di nuovo Ender chest Non ci servono Qui dentro nulla di utile Spada Steph, sono diventata la regina dei gatti Lucky sword Non hai sentito quello che ho detto? Sì Perché forse non l'hai sentito E io ho evocato una pila di maiali prima Però Se non hai reagito Non ho urlato Come ero tu Ho evocato un sacco di gattini Che mi fanno i cuoricini Quindi è una bella cosa Allora, ho fame Aia, aia Che mi succede? Perché sto Steph, è colpa tua? Può essere Ho evocato un cavaliere della morte Che vola Non mi far morire Ti prego Ho dovuto mangiare una golden apple Perché sono piena di roba Non mi puoi far morire ora Io forse muoio Io forse muoio Io muoio Ok Peggio per te Ma è ancora vivo quel coso? Sì Come? Però gli ho tolto il cavallo Quindi non frutta più È lui È lui Ma sei pazzo Ucciso Vabbè ma dai Ma l'hai steso No Ferre non mi Non puoi rubarmi la mia roba Sì Fere Eh non me ne frega nulla Steph Tu me l'hai fatto affrontare Io mi prendo tutte le cose belle Ma avevo C'è un casco rotto Allora Arco rotto Più belle le cose che ho trovato da sola Sì ma mi hai preso i miei 18 diamanti No non ce li ho io Ah sì Eh vabbè Eh vabbè No io me ne ricordo eh Me ne ricordo guarda Devi solo aspettare che trovo un certo oggetto E ti massacro Ti faccio pentire di aver fatto quello che hai fatto Cosa mi ha dato stavolta? Ho sentito E poi Steph il magnifico blew up C'era il pozzo della fortuna Eh Hai visto che fortuna eh Sì Fortunissima Steph Fortunissima Fortunissima Tutto completamente Allora Ascolta i 18 diamanti Li metto nella cesta Insieme a altri materiali che ho trovato Dai Ok Ho bisogno di Di spazio sinceramente Ah ma Perché sono piena di cose Sono esploso Ma qua ci sono altri materiali Però Come faccio? Oh no Ho famissima Mmm Eh vabbè State bruciando da soli Alla fine amici miei Quindi Direi che va tutto bene In questa cesta Se ricordo bene C'era almeno un piccone Porca Miseria Porca miseria Aiuto Allora Dicevo C'era almeno un piccone di legno Quindi Riesco ad arrivare a questi bei diamantini Ok E ne ho di nuovo almeno cinque Che almeno è qualcosa Lì ci sono smeraldi Ma Ce ne facciamo un gran che Degli smeraldi Li prendo lo stesso Non ho più cibo Non ho più nulla Ho una cosa per te Steph Cosa hai? Anzi me la tengo per dopo Perché fartela vedere adesso? Perché fartela vedere adesso? Tanto Steph sta morendo ogni due secondi La Hero Potion Eh L'ho trovata anch'io quella L'ho trovata anch'io la Hero Potion Quella è cattiva Cos'è questa? Una bella spada Lucky Sword Bella Ti posso picchiare con la Lucky Sword Spere Pensa alla mia faccia Quando ho visto questo Non sono riuscito niente a scappare Pensavo di essere morto Invece non è esploso Fortuna vuole Ho trovato di nuovo delle Lucky Sword Ciao Mini Mad di nuovo Eh Povero Steph Ma che mi succede? Anche a me stai facendo fare effetti strani Povero Steph Posso smettere di esplodere in questo video? Un po' di fortuna e inizia a piovere Inizia a piovere Quando uno chiede la fortuna e inizia a piovere Direi che può tornare anche a casa Esatto Sono d'accordo Steph Creeper ovunque Perché è giusto così Sì Creeper bravo esplodi Beh Tu si che sei forte Uno forte come te non si trova spesso in giro E io inizio a fare Porca miseria Sono caduto in un fosso Io sto per chiudere Ti giuro Un altro Creeper Ovviamente Ovviamente Un altro Creeper Mi sembra giusto Povero Steph Ok Allora È l'unica Che cavolo Ah Questa roba va malissimo Va benissimo Ho trovato delle lucky potion Con fortuna a meno 100 No Steph però Non mi puoi portare le cose addosso Quando mi distraggo Tiro le pozioni Ho mezzo cuore Non me ne frega di quello che ti fanno Uh grazie Tutte Tutte le ho tiri Che è successo Non ho capito di quello che è successo Mi hai dato un botto di cuore in più Quando io stavo morendo Anche io me li sono data Quindi è stata una cosa ottima Perché Sono velocissima Sì sì È un sacco di poteri strani Sono velocissima È salto un botto Io salto un botto Però non sono velocissimo Sono velocissima È salto un botto Allora Frecce Ok Si sta iniziando a ragionare Faccio creeper Si sta iniziando a ragionare Via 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 Si sta iniziando a ragionare Hai combinato Steph? Ho chiuso il gioco Eh lo so Ma perché? Perché Finalmente stava andando bene Sono finito dentro quella trappola Chiusa di bedrock Ok E quindi ho chiuso il gioco Prima di morire Perché non accettavo di morire Ragazzi Lasciateci Questa è la prima volta che vi ho detto il nostro video Potete considerarli Di iscrivervi per non perdervi gli altri episodi Ciao Alla prossima Ciao Ciao